opportunità. La Procura di Venezia ha aperto un fascicolo sull'incidente navale avvenuto nel canale della Giudecca. 2 delle 4 persone rimaste ferite sono ancora ricoverate all'ospedale civile. Il presidente dell'autorità portuale di Venezia, Musolino, è stato convocato d'urgenza a Roma per un vertice sulle grandi navi dopo quanto accaduto ieri. Non tutti sono d'accordo con la soluzione del canale Vittorio Emanuele. Da tempo sostiene il gruppo misto in Consiglio Comunale, denunciando alcuni aspetti che non sono mai stati presi in considerazione. Il ministro Salvini all'inaugurazione della Pedemontana non si sbilancia, per l'autonomia entro l'estate si farà, il governatore Zaia stasera al Ring. Incidente stradale a Selva di Cadoro, un motociclista di Dolo stava viaggiando con un gruppo di amici, ha perso il controllo della moto finendo contro il guardrail. La vicenda del nuotatore trevigiano rimasto paralizzato dopo una sparatoria a Roma diventerà la sceneggiatura di un film interpretato da Raul Bova. Ricorso respinto, il Venezia dovrà giocare i play-out contro la Salernitana, si parte mercoledì 5 giugno. Buonasera, ben ritrovati in diretta con il telegiornale di Antenna 3 Venezia. Naturalmente in apertura lo scontro tra le navi alla Giudecca. La Procura ha aperto un fascicolo, rimangono ricoverate in ospedale 2 delle 4 turiste ferite. La Procura di Venezia ha aperto un fascicolo a carico di ignoti sull'incidente che ha coinvolto una nave da crociera nel canale della Giudecca. In Procura si sta inoltre valutando se procedere per il reato di inosservanza delle norme sulla sicurezza previsto dal codice di navigazione. La nave non è stata posta sotto sequestro, lo sono invece i sistemi di movimento, motorini, timone e soprattutto la scatola nera, dal cui esame potrebbe stabilirsi la causa dell'incidente. Il giorno dopo un disastro solamente sfiorato, a San Basilio è rimasto il battello Gran Turismo che porta ben visibili i segni dello scontro con un colosso da 65.000 tonnellate di stazza. Alle mie spalle la banchina del terminal di San Basilio, ancora duramente provata nonostante si tratti di una banchina molto resistente in cemento armato dallo scontro che c'è stato. Io vorrei farvi capire più o meno dove ci troviamo in questo momento a Venezia. Quello che vedete è il canale della Giudecca, è un lungo canale che poi finisce, tra l'altro adesso durante le inquadrature vedete anche la chiesa del Redentore di Palladio del 1500 che finisce con il bacino di San Marco, e sulla sinistra del vostro teleschermo ci sono le case della fondamenta di San Basilio e delle Zattere, per cui siamo proprio nel cuore di Venezia. Nei prossimi giorni verrà disposta la consulenza tecnica e se vi saranno atti ripetibili vi saranno iscrizioni di indagati. Il procuratore di Venezia Bruno Cherchi ha anche chiarito che si potrà procedere con un eventuale fascicolo per lesioni riportate dai passeggeri del battello colpito dalla nave solo su querela di parte. Delle 4 turiste ferite, 2 sono ancora ricoverate all'ospedale civile, una 66enne australiana con un trauma toracico dorsale ed una 71enne neozelandese con un trauma alla spalla che dovrà essere operato. Nessuna ha sporto denuncia. Un esposto in procura per accertare le responsabilità di quanto accaduto è stato invece annunciato dal vicepresidente della Camera Fabio Rampelli. Ed è stato convocato d'urgenza a Roma dal ministro dei trasporti Danilo Toninelli il presidente dell'autorità portuale di Venezia Pino Musolino. Intanto ieri sera un altro vertice si è svolto, questa volta in prefettura, ne è emersa la proposta di una sperimentazione. Sentiamo il sindaco di Venezia Brugnaro. Abbiamo intanto, noi suggeriamo, abbiamo fatto anche un comitato comune e anche una indicazione comune alla Capitaneria di Porto di farci intanto un piano di quali sono tutte le navi che per loro pescaggio rispetto al fondale del Vittorio Emanuele pesca circa 6 metri, quel canale che io dico da sempre, ormai la città dice da sempre che può essere utilizzato in alternativa a San Marco e la Giudecca. Possiamo fare il conto di quante navi possono passare sul Vittorio Emanuele per pescaggio. Noi pensiamo insomma che si possa già iniziare immediatamente una sperimentazione per le navi di pescaggio più basso che possono essere compatibili con il Vittorio Emanuele, senza scavare niente, per già da oggi. Dopodiché, parallelamente, chiediamo immediatamente alle autorità competenti, per cui Magistrato delle Acque e Autorità Portuale, di procedere rapidamente ai carotaggi e alla
appunto al protocollo fanghi per poter capire quali sono il tipo di fanghi, per adeguare il Vittorio Emanuele alle navi anche più grandi, in maniera da riuscire subito a spostare alcune navi e nel tempo spostarle tutte, e restano, tornando sempre in marittimo o a Marghera quelle più grandi, sulla base di investimenti e di lavoro che già c'è e che metterebbe tutto in sicurezza. Poi se il ministro Toninelli nel frattempo sta studiando questi progetti di altri porti, da altre parti, aspettiamo di sentire lui cosa ci dice. Non c'è ancora detto niente, però siamo in fiduciosa attesa. Nel frattempo questa soluzione, che per noi è la soluzione immediata, più semplice e più fattibile, forse l'unica fattibile, deve essere messa in piedi da subito. Questo è le responsabilità di quello che sta succedendo, purtroppo mi dispiace dirlo, sono il ministro Toninelli, perché per il resto chiedete a lui. Ha bloccato tutto, io non sappiamo più come dirlo, lo chiediamo per piacere. Gli ho chiesto oggi, venga il ministro domani, lunedì, martedì qui, che ne parliamo insieme. Mi ha risposto, mi sono incazzato delle polemiche, faccio guarda, c'è stato un incidente, cioè non è che una robetta da poco. Ha detto fra 2 o 3 settimane noi porteremo i progetti e noi aspettiamo 2 settimane che ci dirà che forse farà un porto a Chioggia fra 10 anni, ma noi la soluzione la vogliamo subito e ce la facciamo da soli, se no faremo le cose operative, l'abbiamo già fatta una operativa. La verità è che per la prima volta dopo anni di chiacchiere il nostro è il primo governo su iniziativa del Movimento 5 Stelle che sta pensando concretamente a cancellare il passaggio delle grandi navi dal centro di Venezia. Torna sulla questione il ministro dei beni culturali Alberto Bonisoli in un post su Facebook. Ci eravamo mossi già da tempo precisa, molto prima dell'incidente di ieri. Il primo passo è stato l'opposizione da parte del ministro dei beni e attività culturali del vincolo su 3 canali di Venezia, compreso quello della Giudecca. Il cui iter è iniziato a metà ottobre 2018. Per la prima volta, insiste il ministro, il governo sta affrontando questo tema con serietà e rigore. Questa dunque la posizione del ministro. Certo è che poteva essere davvero un disastro, c'è rabbia e incredulità tra i veneziani che hanno vissuto l'incidente di San Basilio e la richiesta che si faccia urgentemente qualcosa per evitare che capiti di nuovo. Mi sono accorto affacciandomi sul balcone che praticamente la nave era in traiettoria con la banchina e qui ho immaginato subito il disastro. La nave si avvicinava, era tutta di traverso, storta, e si avvicinava alla banchina. Per fortuna non è andata a cozzare verso San Basilio, perché lì veramente si rischiava la strage. Si sono catapultate fuori alla meglio, solo che si sono trovate con la recinzione chiusa, si arrampicavano come dei pazzi perché non c'era una via d'uscita. Questo qui ha fatto dei chilometri in avaria e per puro miracolo è arrivato in un punto abbastanza sguarnito e solo perché un rimorchiatore ha contribuito alla manovra. Qui potranno esserci dei morti. Non si apre questa! Rabbia e incredulità tra chi ha vissuto un pomeriggio che a Venezia temevano in molti ma che tutti speravano non dovesse mai arrivare. Sarebbe potuto andare molto peggio, dicono i veneziani, sia in termini di danni al patrimonio artistico e architettonico che di vite umane. Non si devono più correre rischi del genere. Il comitato da 6 anni dice che queste navi sono non solo troppo grandi, troppo inquinanti, troppo devastanti dal punto di vista ambientale, diciamo architettonico sulle fondamenta della città, ma noi da sempre diciamo che sono troppo pericolose. Gli attivisti del comitato No Grandi Navi sono arrivati a San Basilio meno di 2 ore dopo l'incidente, annunciando una nuova manifestazione sabato pomeriggio alle Zattere, ma sono tantissime le associazioni che si stanno mobilitando. A San Basilio è stata una processione. Jane Damosto, ad esempio, unita all'inglese, che qui ha fondato un'associazione no profit. Certo che per andare addosso a San Marco o al Redentore non ci sono i fondali, ma lungo questo pezzo di canale della Giudecca l'acqua è profondo anche vicino al bordo del canale. L'incidente del 2 giugno potrebbe rappresentare uno spartiacque nella gestione delle grandi navi a Venezia, o perlomeno è ciò che a Venezia si augurano in tanti. È
MSC intanto ha deciso di annullare la crociera che doveva ripartire da Venezia sulla nave Opera e di rimborsare a tutti i passeggeri l'intero costo del biglietto e gli eventuali servizi prenotati. Lo afferma una nota della compagnia crocieristica. Questo, spiega MSC, alla luce del fatto che l'indagine in corso richiederà alcuni giorni per essere completata e quindi la nave non potrà effettuare l'itinerario inizialmente previsto nel Mediterraneo orientale. Intanto sulla vicenda arrivano anche le parole degli albergatori di Venezia. Siamo a rinnovare con fermezza e determinazione l'invito all'attuale governo a dar seguito alle determinazioni dei decreti sia comunali, sia regionali, sia legislativi proposti in merito al passaggio delle grandi navi a Venezia. La tragedia che è stata sfiorata trova una volta di più la sua disperante esigenza di soluzione. Le grandi navi non possono né devono più transitare per il canale della Giudecca e per il bacino di San Marco. È essenziale che vadano a Marghera, c'è il loro sfogo naturale, c'è la possibilità di farle giungere serenamente senza levare posto al lavoro e chissà che l'attuale porto di Venezia, quello che accoglie effettivamente le grandi navi, inizi un processo di riconversione, trasformandosi in uno yacht club, cosa che Venezia, città di mare, stranamente ancora non ha. Potrebbe indiscutibilmente dare impulso ad una cantieristica, potrebbe essere addirittura il momento per cominciare a rispettare di più l'ambiente lagunare e le tradizioni marinarie di Venezia. Non tutti sono d'accordo con la soluzione del canale Vittorio Emanuele. Da tempo, sostiene il gruppo misto in Consiglio Comunale, noi denunciamo alcuni aspetti che non sono mai stati presi in considerazione. Tutti ieri ho sentito le varie interviste, parlano di scavare, scavare, scavare. Scavare significa che bisogna scendere giù in profondità dagli 8 metri ai 12 metri, allargare il canale da 80 a 120 metri. Ci sono milioni e milioni di metri cubi di fanghi presumibilmente altamente inquinati e quindi è tutto un problema. Cioè è facile dire scavare, scavare, ma diventa quasi impossibile in quanto si creerebbe un grosso danno ambientale. Studi alla mano, il gruppo misto in Consiglio Comunale da tempo segnala molte problematiche correlate allo scavo del canale Vittorio Emanuele. Ho approfondito con i colleghi Scarpa, Darcier, esterni, collaboratori esterni Darcier e Gersic, che sono molto preparati in materia da 2 anni, quindi ho dovuto approfondire un po' tutte le varie vicende. Per esempio abbiamo scoperto una cosa molto importante, che le varie società, Terna, Snam, eccetera, non ancora hanno dato il parere e non ancora sono state consultate dai vari enti per quanto riguarda praticamente gli scavi. Questo ad esempio è il canale Vittorio Emanuele e come vedete ci sono le condotte Snam, c'è il cavo Enel, eccetera, che passano sotto, quindi scavare significa chiedere la possibilità, i costi e le tempistiche anche a tutte queste società. Per questo l'opposizione in Consiglio Comunale chiede spiegazioni. Sono dei lavori molto ingenti, quindi tempistiche, costi, problematiche varie, cioè non si può dire limitarsi a dire scaviamo, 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 ma tutti questi problemi sono stati analizzati. Abbiamo ipotizzato momentaneamente lì di far attraccare le navi a Fusina con 2 o 3 approdi e in questo modo si dimezzerebbero tutte le entrate intanto nel bacino. Addirittura facendo 3 approdi si arriverebbe praticamente a pochissime entrate, sulle 503 entrate di navi nel 2018. Dopo quest'ampia pagina dedicata all'incidente nel canale della Giudecca ci fermiamo per un piccolo break. Di nuovo in diretta con il telegiornale di Antenna 3 Venezia, parliamo della Pedemontana Veneta con l'inaugurazione questa mattina del primo tratto a Breganze, occasione per una lunghissima cerimonia con il governatore Zaia e il vice premier Salvini che esplicitamente hanno detto di essersi tolti molti sassolini dalle scarpe mandando un messaggio ai detrattori di questa e di altre grandi opere.
Il vice premier Salvini e il governatore del Veneto Zaia salgono sul pullman. La gita è breve perché il tratto inaugurato della Pedemontana è lungo in tutto 7 km, dalla Val d'Astico verso Breganze, saltando 2 ville, comunque piuttosto complessa come opere, con ponti, gallerie e passaggi in trincea. Solo questa parte è costata 120 milioni di euro, il taglio del nastro e quindi l'occasione per sottolineare alcuni interessi molto forti della trazione leghista del governo su temi cari al territorio, agli imprenditori e in generale al nord. Salvini se ne sta andando, l'inaugurazione è stata conclusa, una lunga inaugurazione perché il significato politico di questi pochi chilometri invece è fortissimo, diciamo inversamente proporzionale al tratto aperto e quindi la Pedemontana veneta si è tolta, possiamo dire, gli occhiali da sole, è diventata pratica, è un nastro d'asfalto ma soprattutto è anche una sfida sulle grandi opere. Per questo, dal palco, poco prima il vice premier non le aveva mandate a dire, ma era stato piuttosto chiaro. Oggi questa opera ci dice che l'Italia non merita una crescita dello 0, se abbiamo coraggio noi torniamo a essere la prima potenza economica d'Europa. Non abbiamo niente, bisogna avere coraggio. E come se non bastasse, il vice premier, in una tensostruttura gremita all'inverosimile di amministratori locali, ha rincarato la dose, con i ministri 5 Stelle assenti ma ben presenti nei suoi pensieri. Oggi qua è presente l'Italia del sì. I ministri sono pagati per risolvere problemi, non per creare problemi. Penso che dipingerci come dei devastatori, dipingerci come quelli che nottetempo nascondono rifiuti, dipingerci come coloro che non hanno dialogo con il territorio e non se ne preoccupano dell'ambiente è grave. Nel corso della giornata il continuo rimpallo di complimenti con il governatore Zaia ha voluto dare all'esterno un messaggio di unione, oltre che togliersi qualche sassolino dalle scarpe. Ma per ben 45 minuti dentro al casello Zaia e Salvini hanno parlato fitto fitto, una sorta di vertice in un momento molto delicato per il futuro del governo e del paese e soprattutto fuori da orecchie indiscrete. Ma cosa si è detto 3/4 d'ora con Salvini? Beh, abbiamo parlato del tempo. È stata l'occasione anche per discutere proprio di autonomia con Salvini e il ministro Stefani, che hanno fatto il punto. Entro l'estate. Dai, qualche data sull'autonomia in agenda? Fammi dare dei numeri a caso, entro l'estate comincia e finisce. Non si sbilancia il vice premier Salvini, che non dà una data precisa per l'autonomia nonostante il pressing dei giornalisti, ma si limita a dire che tutto è pronto e che entro l'estate si farà. Dal Presidente del Consiglio ho avuto rassicurazioni sull'iter per approvare l'autonomia, quindi Consiglio dei Ministri, Commissione, Consiglio dei Ministri, Regioni, Parlamento, quindi il lavoro è stato fatto, siamo pronti anche su questo, sulla flat tax siamo pronti entro l'estate. Dunque ormai i tempi sembrano maturi nonostante le difficoltà all'interno dell'esecutivo giallo-verde su questo tema e il ministro Stefani, sottolineando che si tratta di un percorso articolato, ricorda lo stop dei 5 Stelle nel confronto di governo. Abbiamo un dibattito, un confronto con il Movimento 5 Stelle che si è fermato ancora qualche mese fa. Io continuo ogni volta a chiedere che venga riaperto perché io non amo che vengano fatte magari discussioni giornalistiche al di fuori di quelli che sono gli ambiti nei quali invece si deve costruire un progetto, quello non ci sta bene. Ringrazio il vice premier perché sull'autonomia è stato molto chiaro, ha detto il governatore del Veneto Zaia. Il Consiglio dei Ministri vara la preintesa che è il nostro progetto, la manda in commissione parlamentare, lì verrà osservata, verranno fatte tutte le proposte del caso, dopodiché tornerà con tutto questo materiale sul tavolo del Consiglio dei Ministri, quindi Regione e Presidenza del Consiglio si affronteranno il testo con tutte le proposte di modifica e troveremo un accordo per firmare l'intesa. Ma l'importante è che esca dal Consiglio dei Ministri la preintesa.
Siamo alla cronaca, incidente stradale ieri pomeriggio lungo la strada che da Passo Giau porta a Selva di Cadore. Un motociclista di 37 anni di Dolo, Daniele Pandrin, che stava viaggiando insieme a un gruppo di amici, ha perso il controllo della moto finendo contro il guardrail. L'uomo è stato sbalzato oltre le protezioni finendo nella ripida scarpata. Immediata la chiamata ai soccorsi, sul posto l'elicottero del SUEM di Pieve, il soccorso alpino e della Val Fiorentina e di Cortina con un tecnico sceso a cercare il motociclista. Il corpo senza vita era ruzzolato per un centinaio di metri, finito in una pozza d'acqua formata da una cascata del torrente Codalonga 100 metri più sotto. Veniamo alla vicenda, la ricorderete, del nuotatore Manuel Bortuzzo, rimasto paralizzato dopo una sparatoria a Roma. Ecco, la sua vicenda diventerà la sceneggiatura di un film interpretato da Raul Bova. La storia di Manuel Bortuzzo, sin da quel maledetto 3 febbraio, ha colpito tutti. Il giovane nuotatore trevigiano, con il suo sorriso e la sua positività, nonostante i lunghi giorni in ospedale e la terribile diagnosi di paralisi delle gambe, ha conquistato l'affetto degli italiani e adesso sembra abbia catturato anche l'attenzione del mondo del cinema. Infatti, quanto accaduto al ventenne di Morgano dalla notte della sparatoria nel quartiere Axa di Roma, lungo ricovero in ospedale fino al ritorno in piscina, passando per la riabilitazione, diventerà la sceneggiatura di un film. Le riprese dovrebbero iniziare nelle prossime settimane e ad interpretare Manuel, uno degli attori italiani più famosi, Raul Bova, con un passato alle spalle proprio di nuotatore. I due si sono incontrati qualche settimana fa a Torino in occasione della partita del cuore, un primo contatto in vista della pellicola cinematografica. Intanto Manuel continua la sua riabilitazione, davanti un obiettivo, le Olimpiadi di Tokyo 2020. Posso annunciarvi che ho finito oggi il mio primo step di riabilitazione a Santa Lucia e dopo 3 lunghi mesi finalmente posso tornare a dormire a casa che ho preso qui a Roma, e a breve inizierà il mio secondo step, ovvero quello di tornare a fare tutte le terapie in day hospital, ovvero in giornata continuerò a fare la mia palestra e continuerò a nuotare. Qui Manuel, nel giorno delle dimissioni dalla clinica romana dove sta facendo la riabilitazione, e il ritorno a casa. Il giovane non ha mai perso il sorriso in tutti questi mesi, sostenuto dall'affetto della famiglia e degli amici, una forza che lo ha portato anche a scrivere un libro per raccontare questi mesi tra sofferenza, speranza e tanta tenacia. Libro che anticiperà l'uscita nei cinema del film dedicato ad un giovane nuotatore trevigiano che ha insegnato molto a tutti noi. Respinto il ricorso, siamo al calcio. Il Venezia dovrà giocare i play-out contro la Salernitana nel giro di una settimana. Gli arancio-nero-verdi mercoledì, giorno dell'andata, e poi fino a domenica, giornata in cui si terrà il ritorno, si giocheranno tutto. Il TAR del Lazio, con un decreto monocratico, ha deciso in queste ore di respingere il ricorso dei lagunari che chiedevano la sospensione cautelare dei play-out di Serie B. Il sindaco Brugnaro ha definito la decisione del TAR una doccia fredda. Emozionante successo del galeone veneziano al Palio delle Antiche Repubbliche Marinare. Trionfo del galeone verde veneziano nella 64esima edizione del Palio delle Antiche Repubbliche Marinare. Vittoria al fotofinish per Venezia, che sul traguardo della salute ha avuto la meglio su Genova per lo scarto minimo di 16 centesimi di secondo. Raggiante dopo il successo che per Venezia rappresenta la vittoria numero 34 nell'Albo d'Oro, il consigliere comunale delegato alle tradizioni Giovanni Giusto. E alla fine abbiamo marcato la meta, siamo approdati al risultato, ci voleva. Viva Venezia, viva San Marco, siamo sempre noi, quelli del remo e quelli che con il remo dimostrano la loro millenaria storia, anche oggi è stato così. Un successo che mancava da 4 edizioni. Gli allenatori, lo staff tecnico, tutti noi abbiamo investito sui giovani. Noi sappiamo che con i giovani e con la continuità si può sperare nel futuro, e così è stato. Oggi abbiamo visto una squadra formidabile, abbiamo dimostrato che Venezia ha nel DNA il remo e l'acqua salmastra, e oggi in casa abbiamo tirato quella graffiata che solo il Leone di San Marco sa fare nel momento giusto. Bellissima la gara su 2000 metri con la novità del percorso. Dietro Venezia e Genova, così piazzatesi non senza qualche polemica in un arroventato finale, terzo a Pisa e quarto a Amalfi.
A 20:10, subito dopo i nostri telegiornali, ospiti Federico D'Inca, onorevole del Movimento 5 Stelle, e l'assessore trevigiano della Lega Alessandro Manera. Torna in prima serata l'attualità politica di Ring, lo avete sentito tantissimi i temi che abbiamo trattato anche nel nostro telegiornale. Ospite del nostro Ferdinando Avarino sarà il presidente del Veneto, Luca Zaia. È tutto per questa sera, io vi ringrazio per l'attenzione e vi lascio alle previsioni del tempo. Arrivederci. Ben ritrovati al meteo. Prosegue il bel tempo sulle nostre regioni, dove avremo anche un clima decisamente estivo, ma vediamo il dettaglio di martedì 4 giugno. Sul Veneto sarà ampiamente soleggiato ovunque, con cielo al massimo poco nuvoloso. Dal pomeriggio non si escludono veloci acquazzoni sui rilievi. Temperature minime tra 14 e 19 gradi, massime comprese invece tra 23 e 28 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, dove avremo tanto sole su tutti i settori, ma anche in questo caso saranno possibili dei temporali, specie sui monti dell'Udinese. Temperature minime tra 15 e 20 gradi, massime oscillanti invece tra 24 e 27 gradi. Uno sguardo infine al Trentino Alto Adige, dove il tempo sarà asciutto e stabile quasi ovunque al mattino. Durante le ore pomeridiane invece si accenderà l'instabilità, con qualche precipitazione a carattere sparso in esaurimento già in serata. Temperature minime tra 14 e 17 gradi, massime piuttosto calde sui 30 gradi circa. Bene, dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, vi do appuntamento al prossimo aggiornamento. Arrivederci.